Non so signora, non lo so. Lei non ha la possibilità? No, devo stare qua. No, di un contatto. Io ho appuntamento in area di ostetricia, quindi Tutti gli non... appuntamenti sono sospesi, in via informale, non abbiamo indicazioni, dobbiamo solo tenere fuori le persone dall'ospedale. Non le so dire niente. Dobbiamo tornare indietro, dovevamo fare una visita. Ho sentito un po' di fumo e sono venuto qua direttamente, dopo mi hanno detto che non si può entrare in cucina e quindi direttamente sono venuto qua. Stava fuori la lavanderia e io dovevo essere ricoverata oggi, così mi capite. E cosa vi hanno tenuto fuori? Cosa vi hanno detto? No, non mi lascia passare e adesso torno a casa e perdo la priorità del mio appuntamento. Io aspetto la suocera che è in nefrologia sta facendo la terapia, aspetto che me la mandino fuori perché per portarla a casa. Si sente odore, vero? Sì, no, ma adesso poco, 2 ore fa era irrispirabile l'aria. Sì, aveva una visita prenotata, ma non ci faranno entrare. A che ora l'avete? Alle 11. Cosa vi hanno detto? Niente, non sanno dire niente. Fanno stare tutti fuori. La signora era importante? Sì. Ma sapere come che potremmo andare avanti, no? Ho un appuntamento di una visita, ma è bloccato tutto, non si fanno, sicché si chiameranno a casa più avanti. Non ho idea proprio, sono arrivata qua anch'io così la sorpresa. Torno a casa. Che cosa le hanno detto? C'è un incendio? Che c'è un incendio e non sanno quando apriranno le visite, per cui ci mandano a casa. Ma non so neanche io, sto cercando di capire, per cui anche di capire cosa devo fare. Lei per esempio avevo una visita, vorrei capire se devo riprenotarla o cosa fare, insomma. No, io non ho visto niente, mi hanno solo detto di aspettare, non fanno entrare nessuno e quindi siamo qui in attesa. Ho sentito odore H da incendio. Sì, penso fosse al centro sangue, da quello che ho capito io, che però è dall'altra parte. Ho accompagnato il marito per un esame, ne ha fatto metà e l'altra metà ci hanno evacuato, aspettiamo. Che cosa ha visto, cosa ha sentito? Beh, quando sono arrivata io alle 9:30 ho incrociato i pompieri che entravano in ospedale e ho visto del fumo lì dietro nero e ho sentito odore di fumo, plastica bruciata più.